vostro qui e lo acquista. Sì, dopo potete fare anche un assaggio se non lo conoscete o che cosa. Sì. Allora, cominciamo. L'idea è quella di farci raccontare da Giovanni perché dopo la crisi del 2010 con l'azienda che gestiva questa fossa di Bena precedentemente, lui ha deciso di dedicarsi all'allevamento della capra. La capra, dai documenti che avete ricevuto nei censimenti del 1768, nei censimenti del 1868, non era diffusa, erano rarissime le capre su questo territorio, erano più diffuse le pecore. Lui invece ha fatto la scelta di utilizzare le capre e poi di che tipo e sulla base di quali altre esperienze che erano già state fatte sul territorio. No, io ho provato a levare capre essenzialmente perché già non ce n'erano. Dopo mi incuriosiva come animale, e dopo da quando ho preso le prime trentina di capre così, proprio mi sono innamorato di questi animali, perché la signora anziana dove le ho comprate e mi ha detto guarda che la capra o si odia o si ama, una delle due, e io ho scoperto di amarla proprio. Non ci sono vie di mezzo perché è un animale un po' particolare che richiede certe attenzioni, cioè e tanta pazienza anche perché è molto particolare. Quindi è un caso? Non è stato perché... Ma è quasi un caso. Ma in che senso particolare? Perché a volte sono ingestibili proprio, a volte sono lì come i cagnolini, possiamo dire anche lunatiche, non lo so, tendono a, essendo tanto i cambiamenti dei tempi, del clima, quelle cose lì, adesso negli ultimi anni vanno un po' fuori proprio veramente, c'è anche con i calori così, non è più una roba quasi normale, cioè, io di questo mi accorgo che il clima purtroppo sta cambiando, c'è qualcosa che non va proprio da queste piccole, non sono piccole cose, ma ti accorgi, cioè io lo faccio presente un po' a tutti, perché un esempio, come vedo che ci sono pochi uccellini insettivori, quella roba là, questo non è un buon segno, no? Io mi ricordo quando ero bambino, così in montagna era pieno, come in una maniera esagerata, per far capire un po' alla gente che bisogna darsi da fare perché ritorni le cose un po' come prima almeno, che ci sono i motivi che non vanno bene tante cose, ecco, che sono semplici, si vedono, chi vuole vederli li vede, ma non tutti vogliono vederli. Cioè, ma anche qui mancano gli uccelli. Gli uccelli insettivori, se tu Sì, guardi, mancano. Cioè, ci sono pochi, qua ci sono due nidi di coda rossi qua sulla cosa e quest'anno cince non ho visto neanche una. Cioè è brutto, hai capito? C'è qualcosa che non va. No, noi abitiamo in pianura, abbiamo la stessa esperienza, ma pensavamo fosse relegata al fatto... È generale, cioè tu dici montagna, quello sono tutto pulito tutta l'aria, ma si sentono dappertutto le robe, cioè il mondo che si rovina, si sente dappertutto alla fine, perché dopo è una conseguenza. Giovanni, scusa, infatti ho notato, tu parli appunto della diminuzione degli uccelli insettivori, sì. Ma infatti arrivando qua ci sono parecchie fioriture, però farfalle, ma gli insetti, ne ho visti pochissimi. No, piano, farfalle forse meno, ma insetti finché vuoi. Sì. Cioè, ma insetti, appunto, api, bombe, io dico, no, di quelli no, ma di altri insetti, quelli male che ti pungono, mosche, moscacee. Quelli magari perché sono legati più all'allevamento. No, ci sono dappertutto, io giro, ci sono dappertutto, hai capito? Papataci, quelle zanzarone, quelle robe strane che... Io parlo per esempio di insetti pronubi, cioè quelli che proprio appunto, sono legati alle fioriture e poi richiamano anche gli uccelli insettivori. Sì, quelli sono in diminuzione anche qua, quest'anno bombi pochi, perché guardo, ti valuto con tutti gli anni, no? L'anno scorso, 2 anni anni fa di più tante api selvatiche. Che li vedo dove sono le pozze d'acqua, che sono, state attenti perché se trovate il nido per terra sono cattive quelle. Ho fatto una corsa enorme con le capre, le capre sono curiose, hanno visto sto fare qua il nido per terra, sono andate a mettere il naso e siamo partiti di corsa, ma di corsa, perché pungono bene e fanno male. Ecco, dopo che altro parlavamo delle capre abbiamo... Ecco, una cosa volevo invece chiederti io, sì. Quindi non c'è stata la scelta di arrivare su un tipo di formaggio che non è tradizionale, perché altrimenti ti saresti dovuto scontrare anche con fette di mercato già presenti, il formaggio delle latterie della zona della Pedemontana, e non c'è stata nemmeno la scelta di passare alla capra per il discorso degli intolleranti al latte di vacca? L'ho scoperto dopo io questo,
io ho preso le capre, mi piacevano le capre e basta. Dopo ho pensato cosa faccio, il latte ho provato a venderlo, sì me lo comprava qualcuno ma non me lo pagava. E allora questo no, dico, bisogna fare qualcosa, bisogna fare il formaggio, è l'unica. E il formaggio come lo fai? Visto che non era tipico il formaggio di queste zone, il formaggio di capra in queste zone. Io guarda, ho messo il latte in pentola, l'ho tagliato, ho provato a tagliarlo, ho visto, ho buttato via tanta roba, no? E dopo sono venuto fuori a fare una cacciottina che è una cosa decente e mi piace anche, hai capito? È stata un'esperienza, perché chiedevo un po' ai casari della pianura, quelli vecchi, questo e quell'altro, ma loro lavoravano latte di vacca e alla fine è molto diverso, no? E allora sbagliavo, ripetevo, riprovavo fino a che ho trovato, dopo ho fatto anche qualche corsetto dell'Elsa così, dopo che è venuto fuori dopo, e un po' ho affinato un po' e sì, è tutto da imparare, ogni giorno si impara, capito? Non si finisce mai di imparare. Con l'Ersa tu sei entrato in una delle piccole produzioni locali. Sì, l'ASL praticamente. Sì. Con Sì. l'ASL ma anche Sì. l'Ersa pubblicizza Sì, questa sì, come sì. una PPL. piccola Sì, sì, produzione sì. locale. È praticamente un Protocollo. protocollo, esatto, norme da seguire, dalla mungitura, benessere animale e tutto quanto, che hai dei controlli, dopo delle analisi sui prodotti e tutto quanto, insomma. Solo d'estate o la stalla l'avete anche in pianura? Come... No, io d'inverno quando viene neve scappo giù in paese, prendiamo le gambette e andiamo giù. E ci vai con tutte le al pascolo sempre? Sì, Cioè, sì, o le porti con il camion? No, col camion veniamo su perché è troppo duro venire su, magari c'è caldo e fanno latte questo operato, ma da giù andiamo giù a piedi, in 3 ore siamo giù Sì, sì. loro mi vengono dietro e via. E passiamo l'inverno praticamente nella frazione di coltura qui a Pucenigo, nella località Masaret, c'è un semplice tunnel, una serra, è abbastanza grande e a noi ci basta insomma, non hanno proprio problemi le capre di freddo, questo e quell'altro e sono abbastanza. Il fieno ve lo fa qualcuno? Il fieno adesso c'è un ragazzo che viene a darmi una mano magari qua, il pomeriggio scendo giù, taglio, faccio tutto quanto e bene o male riesco a fare tutto insomma dai. Quanti ettari hai per produrre il fieno per l'inverno? Che taglio io? Ne taglierò 20 passa, dopo se fino non basta si compra sempre quella. 20 ettari? Sì, non taglia più nessuno i prati. No, 20 ettari, ma per quante capre? Io qua ne ho un centinaio adesso. Fai conto che mangiano un 2 kg di fieno al giorno. 2 ettari per capra? No, scusi, Prati. 20 ettari per 100? I prati? Sì, sì. No, ma non dico magari se non lo faccio tutto io, ne compro un po', hai capito? Sì, Si fa meglio che si può, insomma. Perché dopo il fieno un anno ce n'è di più, un anno ce n'è di meno, la qualità, perché ecco, tutti dicono che le capre mangiano tutto, ma per il fieno sono gli esseri più delicati di questo mondo, ce ne scartano un casino, sono peggio delle vacche. Sì, sì. Perché loro se guardi al pascolo mangiano solo le punte, i germogli, tutta la roba fresca. Se tu il fieno lo tagli un po' più maturo, così andante, non è che gli vada più di tanto. E loro tendono a pestarlo più che mangiarlo e allora tu buttane sempre sopra. Ecco. Da quando sei qui ti sei accorto di un contenimento dell'avanzata del bosco sul comparto? Perché No, vedo il contenimento l'abbiamo fatto regredire, cioè gli infestanti, i noccioli li abbiamo tagliati. Cioè io partivo il pascolo con le capre, quello ronco era molto sera, loro non avevano più paura, avevano imparato, tagliavo giù i noccioli, loro mangiavano tutte le foglie e da più mucchiavo le rame e via. Perché tu sei l'unico che sta ampliando le superfici qui Sì, attorno. facendo così ampli le superfici, c'è il ritorno alla superficie originaria della maglia, più un po' perché ci vuole tanto per farlo veramente tutto quanto, ma si fa meglio che si può insomma. Ma il tuo obiettivo è quello di tornare ad avere tutto il comparto pascolivo, anche quello che è stato perso durante il periodo delle vacche? Per quanto sia possibile sì, perché dopo certi alberi non puoi più toccarli, cioè, mi hanno detto la forestale, taglia tutto per non tagliare le conifere quest'anno, dopo i faggi proprio quelli sono venuti grossi, non puoi tagliarli, ormai sono lì e diventano monumenti, capito? E restano lì. Però tanta roba la recuperi. Ma tu usi per la cottura, usi il legno? No, adesso uso il gas perché l'ASL non mi fa più fare il formaggio in casera, perché ci unisco con una cucina diciamo, no? E le camere ce le scarto tutto quanto. E allora c'è una stanzetta lì vicino alla stalla con il fornello a gas. Lo farei volentieri a legna come una volta, ma non posso più Quindi farlo. usi la legna soltanto per il riscaldamento? Per il riscaldamento o per affumicare le ricotte? E affumicare. Quindi il prodotto è la cacciotta e la ricotta? La ricotta. Questi due prodotti. Quanto latte lavori al giorno? Adesso oggi avrò un 150-155 litri, penso, dopo non ho ancora misurato, ma più o meno sono qui a litri. E gli agnelli?
animali, purtroppo i maschi li vendi da carne e le femmine le ho tenute tutte perché non ho coraggio di macerarle io, e dopo cerco di vendere da vita e non è facile sempre neanche quello, però si fa meglio che si può. Infatti mi ritrovo ad avere 114 caprette perché ne ho 50 piccole. E dopo so che più di tanto non posso incrementare perché il numero è quello, non puoi starci dietro comincia ad esserci che tanto latte, dopo devi vendere anche la roba e tutto quanto, e tanto lavoro. E da un punto di vista della filiera della vendita, cioè tu vendi quando sei d'estate, vendi qui in Casera. Sì. Aspetta, il prodotto della capra è stagionale naturalmente, cioè la capra va in calore a fine estate, gennaio, febbraio partorisce e dopo comincia a far latte. E dopo li ritiro fino a ottobre-novembre e dopo si asciugano, hai capito? Quindi fino lì hai formaggio. E dopo no, dopo hanno già imparato a far latte tutto l'anno, ma dopo quelle robe non mi interessano. E ho il formaggio da A più o meno, non è che ce l'ho tutto l'anno. È un po' un guaio perché dopo magari la gente si dimentica e dopo per ricominciare devi starli a chiamare tutti quanti, guarda che è tornato il formaggio, questo e quell'altro. Ma la gente deve imparare anche la stagionalità delle cose, dei prodotti, perché va al supermercato, trova tutto l'anno. Quindi la stagionalità massima della cacciotta è di quando? 2 mesi? La stagione? Puoi farlo in maniera che duri anche 3-4 mesi, ma dopo come quella che faccio io il massimo c'è su 1 mese e mezzo, 2, e dopo comincia a diventare più duro, è un formaggio che è più forte, che non a tutti può piacere. Dopo ci sono quelli che piace lo stesso, che non so, perché dopo diventa come un sasso. E cosa ti aspetti per il futuro, per far crescere meglio l'azienda? O più di tanto sinceramente non voglio crescere, io quando vado avanti così va bene. Ti basta? Va bene, perché dobbiamo andare, perché è tutto un crescere. No, ma pensavo che tu volessi arrivare... È bello, è mantenere. Ad esempio alle 300 capre, no? No, non mi interessa. Diventano troppe. No, Quante sì. caciotte fai al giorno con 150 litri? Faccio 10, 12 che pesano anche sul chilo, 1,4 kg, 1,5 kg, dopo dipende. Quindi di più bisognerebbe trovare un sistema di smercio diverso. Cioè alcuni tuoi colleghi hanno pagine Facebook, hanno qualche punto vendita in giro, tu non hai intenzione di affiliarti a qualche altro punto Sì, vendita? ma qualcosina sì, ma finché vendo qua non vado neanche di ricerca io, hai capito? Sì, cioè, se non è una necessità, inutile fare tanta pubblicità, quest'anno ho messo i cartelli, l'anno scorso non neanche messi perché il prodotto non era tanto e andava via, non posso dire alla gente guarda è finito, va via. Non mettevo neanche i cartelli, veniva chi sapeva e via. Perché non dico che questo sia un prodotto per pochi, ma è particolare perché trovare l'animale che mangia fuori il pascolo e lavorare latte crudo così non ce ne sono molti stati, diciamo. È più difficile, c'è più lavoro, c'è un po' più di tutto, però... Soprattutto gli altri fanno Zanier e loro pastorizzano. E poi hanno la stabulazione fissa in pianura, certe quindi... capre non vedono neanche mai la luce del sole, diciamo chiaramente. No, non sono mai state sull'erba. Ecco, io ne ho comprate un po' anche da loro. A 7-8 anni portare fuori il pascolo è stato da ridere, però ce l'ho fatta alla fine, perché l'istinto prevale. Ma mentre quasi devo mettermi in bocca io l'erba per farvi vedere come si fa. Sì, serio, non è stato semplicissimo. Ma però sono stato contento perché li ho fatto far vivere qualche anno normalmente, come si deve. La mungitura della sera la tiene per la mattina, per la Sì, lavorazione io allora del con giorno. il fotovoltaico quando c'è il sole riesco a raffreddarlo abbastanza col frigorifero in maniera che mi arrivi integro la mattina. Cioè, anni indietro quando non c'era poca corrente lo mettevo direttamente in caldaia. Con quella di rame si salva il latte, se lo metti in una caldaia d'acciaio no. Cioè già si degrada su una notte? Sull'acciaio sì. Sì? Vediamo che il rame è un antibatterico naturale. Potrà rilasciare quello che vuoi, però veramente ho fatto delle prove e sull'acciaio si levava il formaggio. Invece sul rame no. Cioè, facevano una volta perché facevano meglio che potevano. Sì. Quindi buono. Yeah. Ok, non c'è l'estrazione della panna, ovviamente. No, perché con la capra la panna è proprio niente. Che per fare il burro della capra lo adoperano in cosmesi, roba del genere, non è che lo adoperano per cucinare. E avrebbe un prezzo elevato, diciamo. E dopo, non avendo neanche frigoriferi, adesso quest'anno ho un frigorifero piccolino che va a gas, questa è una novità che è alla grande, no? Ma prima senza frigorifero cosa fai? Devi buttare via tutto, infatti le ricotte le butti a fumicare, ma il resto la cacciotta si conserva col sale. Gli affumi che Wow. fa Sul camino. cammino. Sì.
pensandoci bene, qua 100-200 anni fa era la stessa cosa quasi, cambia poco, per poco di luce, la mungitura meccanica, ma se no è sempre la stessa vita, ritmi, gli odori, i sapori. Infatti una cosa che mi ha sorpreso, no? Appena ho cominciato, dicevo non so niente, io facevo il meccanico, i minoni erano magari questo curato. Allora, ho fatto gli ultimi 10 anni nel campo del veterinariano e lì proprio mi ha occupato, basta. Via fuori subito e sono venuto via con le capre. Allora, non sapevo come fare, adesso mi partoriscono le capre, non so, non ho esperienza. Dico. Allora ho partorito prima capra, cioè l'odore del colostro, il primo latte, e questo curato io l'avevo sempre fatto, hai capito? Mi è venuto proprio, l'avevo sempre fatto. Sono partito così, vuol dire che ne sono robe che hai dentro, cioè io vendo da secoli i noni, gli avi, sempre in maglia, questo e quell'altro, e vengono cose, e ora ho capito che si trasmettono certe cose, lei dentro, oppure nel sangue. E devono venire fuori prima o poi, tutti quanti potete essere caprai e non lo sapete. Ecco. No, veramente, perché fino a qualche generazione fa erano quasi tutti agricoltori, adesso sono tutti ingegneri, dottori, questo e quell'altro, ma chissà che gli venga... perché una cosa che dico sempre, c'è bisogno di bravi agricoltori per salvare questo mondo, ma veramente, e che abbiano un po' di voce in capitolo. Perché se no, se gli agricoltori sono come le pezze dei piedi qua a noi, è inutile che dite voi dovete mantenere l'ambiente, ma lasciatecelo fare. Quanti soldi le dà il comune di Polcenigo per tenere aperta la Malga? Ma quanti ne do io di affitto? Ah, poi ho detto apposta. Buono, io gli pago più di 2000 euro affitto all'anno. La Malga della comunità di Polcenigo? Ce ne sono tre. Una va al bando in agosto, mi pare che hanno detto, quella più alta che era stata chiusa. E sono tutti locali che le monticano? Allora, io qua sono locale, anche Costa Cervella è locale, e la prossima vedremo chi viene. Io spero che venga gente che venga con gli animali, che munga e faccia produzione. Perché ce n'è anche qualcuno che non fa produzione? C'è gente, non è per parlare male, ma certe grosse aziende delle basse hanno bisogno di ettari per... Cioè, sapete il discorso del set aside che devono lasciare ettari incolti, questo grado, allora lasciano la maglia incolta, mandano su un po' di manze e hanno risolto tutto, e laggiù si lavorano, si inquinano tutte le loro terre che vogliono e sparano affitti altissimi, quindi i locali non possono più fare, ma non solo qui da noi, è successo in Lombardia, in Piemonte, dappertutto. Grosse aziende che sono quasi industriali di centinaia di migliaia di capi fanno quei lavori là. La cosa drammatica è che sono le amministrazioni comunali che fanno aste al massimo rialzo e quindi loro tagliano fuori il il soldino e gli basta, non pensano al resto. Purtroppo è così. Io non saprei come oppormi, ma Con un nuovo regolamento. basterebbe parlarne forse. Ma forse se la gente lo sa, anche se i cittadini lo sapessero, direbbero no, alt, mandiamo qualcuno che mantenga la maga alla maniera come si deve, normale, diciamo. Ma purtroppo è così, la politica dà la testa. Giovanni, ci mostri le capre? Pronti? Adesso io potrei anche molarle fuori.